oh capitano mio capitano il viaggio è finito la nave ha superato ogni pericolo il porto è ormai vicino oh capitano mio capitano alzati a sentire le campane è un sogno duro questo il mio capitano non risponde esangui e immobili le sue labbra non sente il mio braccio non abbattiti volontà il suo cuore la nave all'ancora sana e salva il viaggio è finito oh capitano mio capitano ci mancherà il tuo sguardo la tua parola il tuo gesto sicuro ora che la meta è raggiunta Walt Whitman